Ciao Stromer! Ehi Mr. Giotto! Non prendi il mio lavoro, per favore! Sento che anche tu avessi bisogno di calibrare le vostre foto e questo è il motivo che abbiamo dato il tuo nome al nostro nuovo generatore Smart Flat Fill! Benvenuti a Giotto! Giotto! Giotto è il generatore Smart Flat Fill che è designato per aiutare a capire il frame flat calibrato per la vostra fotografia. Giotto utilizza luci speciali con tempi color simili a quella del sole e un diffusore specialmente designato per aiutare una fuori uniforme di illuminazione. Nella parte parte di Giotto troverai un pannello con un porto USB Type-C per lasciare facilmente collegare a Google o a un computer Windows standard. Viene anche con connessione wifi, quindi puoi controllarlo per utilizzare il tuo smartphone o tablette con l'inclusione virtuale. Giotto funziona da 12V, quindi non necessitare un prodotto esterno. E l'elettronica integrata che ti permettono di aggiungere la intensità di Giotto Smart Flat Fill è disponibile in molti diametri diversi, da 120 a 430 mm, quindi puoi trovare l'elettronica che miglior fa il diametro del tuo telescopio. E puoi designare diametri ancora più grandi per richiesto. Quando è il momento di registrare il tuo frame flat, calibrare le vostre foto e rinforzare la grignetta di gnotte, puoi semplicemente attaccare Giotto al fronte del tuo telescopio con la posizionare in posizionato con le scuole di scuola. E puoi anche convertire Giotto in una capa motorizzata remontamente controlla con aggiungere il nuovo motore alto, che incontra a una barra necessaria per perfettamente impostare la posizione di aprire e ferma. Puoi controllare Giotto con software Play Astrofotografia, che ti permettono facilmente registrare i file calibrazioni per la tua sessione di astrofotografia. E viene anche con un pilota dedicato di ASCOM per permettere di controllarlo con software di astrofotografia. Questo è Giotto, il generatore di fila smart flat che può essere usato anche come un grande telescopio del telescopio motorizzato, aggiungendo l'alto motor. Grazie per la visione! Grazie per la visione!